La leggenda del girasole di Lina Tridenti. C'era una volta uno splendido giardino. Vi sbocciavano fiori meravigliosi d'ogni colore e ricchi di profumo. Tutte le persone che lo vedevano restavano ammirate e si fermavano a complimentare ogni varietà per il colore, per la forma, per il profumo. I fiori, lusingati da tanta ammirazione, divennero alteri e superbi. Avvenne che un giorno, tra gli splendidi steli, si affacciasse uno strano fiore. Aveva uno stelo debole e sottile, con una corolla troppo grande e pesante, come un disco di bronzo. Al suo primo apparire, i fiori vicini cominciarono a schernirlo. «Com'è brutto! Senza armonia, senza corolla di petali! Perché sei cresciuto qui? Non potevi crescere altrove?» Il povero fiore divenne in poco tempo lo zimbello del giardino. Da ogni aiuola gli arrivavano offese ed esso, senza rispondere, cresceva umilmente, tenendo la corolla rivolta a terra. Ma il sole, che da tempo osservava quanto avveniva nel giardino, rideva sotto i raggi e pensava: «Vedrete, vedrete voi, piccoli smorfiosi!» Rivolse i suoi raggi più caldi sul fiore, lo fece crescere alto alto su tutti e poi gli disse: «Tu mi hai amato in silenzio e in umiltà, alza ora la tua corolla e guardami, ti donerò un raggio!» Il fiore alzò timidamente il capo e intorno al disco di semi fiorì una corona di petali, gialli come l'oro. Tutto il grande fiore rise di felicità e guardò riconoscente il sole. «Non ho finito!» esclamò il grande astro. «Porterai il mio nome e gli uomini avranno bisogno dei tuoi petali per tingere le loro stoffe. I tuoi semi daranno l'olio e saranno cibo agli uccelli!»